Non ci tapperanno la bocca, non ci facciamo intimidire. Di minacce, di intimidazioni in queste ultime settimane ne sono arrivate tante. Il giornalista udinese Tommaso Cerno, già direttore del Messaggero Veneto, che attualmente ricopre la medesima carica presso il quotidiano romano Il Tempo, ha ricevuto una lettera di minacce di morte presso la redazione del suo stesso giornale. La missiva è stata recapitata il 21 agosto e firmata con la classica A cerchiata, simbolo degli anarchici, e conteneva al suo interno la frase «Servi del potere, morirete». È lo stesso Cerno sui social a registrare un videomessaggio. Le nostre inchieste, il nostro tentativo di raccontare i legami tra alcuni pezzi della politica e alcuni mondi vicini ad Hamas che fingono di professarsi per la Palestina e invece costruiscono l'islamizzazione radicale in Italia, hanno portato il tempo al centro del dibattito, feroci critiche, ci mancherebbe altro, siamo in democrazia, ma anche minacce. E l'ultima minaccia è arrivata poche ore fa in questa redazione, ha una firma anarchica, la classica A degli anarchici, prende di mira il nostro editore Giampaolo Angelucci, prende di mira i nostri dirigenti, il nostro vicepresidente, prende di mira il direttore, con il direttore tutti i colleghi che ogni giorno lavorano e il collega Daniele Capezzone, uomo libero che esprime il suo pensiero. Ci minacciano di morte, ci dicono che siamo amici del potere, che siamo amici degli sbirri, usano questa parola per riferirsi alle forze dell'ordine che fanno prevenzione e tutelano la sicurezza nel nostro paese. Sulle minacce stanno ora indagando i carabinieri di Roma. Le nostre inchieste, le nostre parole fanno paura a qualcuno. Bene, se ne farà una ragione perché ne sentirete delle altre e certamente non ci fermerà una A anarchica a dirci che cosa dire, cosa pensare dell'Italia a cui noi vogliamo bene e certamente non vuole bene quella gente lì.